In una domenica che ha visto andare in scena solo 4 delle nuove gare in programma nel campionato di Serie D, il Molfetta cade al cospetto della capolista Sorrento. I biancorossi non riescono ad invertire la rotta lontano dal poli e incappano nella terza sconfitta consecutiva in trasferta. Mister Bartoli recupera Cianciaruso dopo la squalifica ma è costretto a rinunciare a Legari in attacco, spazio altrio composto dalla V, Patrigiani e Variale. Pronti, via, è primo squilo del Sorrento su calcio d'angolo battuto da Mancino. Mesavilla svetta più in alto di tutti e con l'incornata mette le spalle di Tucci. La gioia del gol è effimera, l'arbitro annulla la rete per un fallo in attacco. Successivamente è la Vupa con un guizzo a rendersi pericoloso, la retroguardia costiera mura la sua conclusione. Rimarranno le uniche azioni da segnalare in un primo tempo, privo di emozioni che scivola via tra una munizione e l'altra. Decisamente più intensa la seconda frazione, al 56esimo break di Conzi che al limite pesca la Monica a rimorchio. Il centrocampista rosso-nero si libera bene e calcia verso la porta ma il suo tiro è troppo debole e centrale per impensierire l'estremo difensore avversario. Il solito Conzi poco più tardi raccoglie una sponda di Masollo, attento ancora una volta Tucci. Al 67esimo occasione clamorosa per i padroni di casa, punizione dalla destra di Cassata, Cacace in spaccata, non trova lo specchio. L'arbitro in seguito non ravvisa un pennate su Conzi che si lascia cadere in aria e viene ammonito per simulazione. Presagio di un rigore che verrà concesso al 75esimo con Conzi travolti in uscita da Tucci. Sul punto di battuta si presenta lo stesso numero 9 che spiazza il portiere bianco-rosso e permette ai suoi di guadagnare il vantaggio. Nel finale Cassata in campo aperto ha la palla per chiudere definitivamente i giochi. La sua conclusione però è completamente fuori misura e l'ultima emozione di una partita maschia è combattuta fino all'ultimo respiro. A spuntarla il Sorrento che porta a casa il primo clean sheet stagionale e la vetta momentanea della classifica.